Beh, la prima domanda è d'obbligo. Qual era il tuo ambiente familiare? E quali erano anche le opinioni politiche? Ma il mio ambiente familiare è un ambiente, potremmo definirlo tipico della piccola borghesia udinese, anche se in qualche modo particolare, visto che mio papà era un esule, arrivato in Italia nel 1944 dalla Polonia, oggi dall'Ucraina, da Leopoli, quindi con una storia completamente diversa da quella invece di mia madre, i cui genitori, uno era di Cividale e quell'altra invece era della Gradisca, del Friuli orientale. Nata a Siena mia mamma proprio per l'esodo, anche in questo caso una famiglia di esuli potrei definirla. Comunque una bella famiglia, due figli, un ambiente familiare tranquillo, sereno. Ecco, io faccio sempre, ricordo volentieri il fatto che il mio nonno paterno era un ufficiale dell'esercito polacco, quindi un fedele servitore dell'impero, e mio nonno invece di Cividale era un capitano dei bersaglieri, quindi un insieme di contraddizioni che mi fanno odiare fondamentalmente la prima guerra mondiale, e anche quindi come conseguenza del pensiero politico direi che ci fosse una giusta mediazione, che la definirei una famiglia all'inizio di centro-sinistra e poi decisamente di sinistra. Direi che ero abbastanza bravo alle medie, che dicevano i professori che scrivevo bene in italiano, e quindi credo che la scelta del liceo classico, e anche in latino, perché si faceva latino alle medie in quella volta, credo fosse stata una scelta ponderata, perché andare al classico in quel momento significava porre un'ipoteca reale sul fatto che poi si sarebbe proseguiti per l'università, ma una scelta ponderata ma decisa, anche rispetto, credo, a una scelta di scala sociale, insomma, in qualche modo. Facevo anche il conservatorio, era un quadro un po' completo del primogenito che in qualche modo faceva strada nella società di allora, un sogno anche dei genitori, insomma. Qual era l'atmosfera al liceo classico Stellini tra compagni di scuola? Esisteva un interesse, un fermento politico? In quegli anni lì direi che non ci fosse atmosfera politica. Credo che la politica, nel senso dell'interessarsi di quello che accadeva al di fuori della scuola, fosse un patrimonio individuale, cioè di chi leggeva i giornali, chi guardava un certo tipo di trasmissioni, chi seguiva un po' il dibattito. Insomma, chi si fermava ad ascoltare Tribuna Politica, perché diciamo che anche la politica dei grandi, intesa come la politica al di fuori della scuola, non è che fosse un fatto così partecipato come lo divenne negli anni successivi. Certo, c'erano le campagne elettorali, c'erano i partiti di massa, quindi la sentivi la politica. Direi che certamente nei primi 2 anni della mia esperienza scolastica non fu l'effetto determinante. Nascono le prime forme di rappresentatività attraverso i circoli studenteschi, quello dello Stellini in particolare, in cui intanto si abbatte questa divisione fra ginnasio e liceo, che è un fatto fondamentale per l'unità della scuola, e poi si batte un altro fattore determinante dello Stellini come una scuola speciale diversa dalle altre scuole udinesi. D'ora in poi lo Stellini, se sarà speciale, lo sarà per le sue scelte di democrazia interna alla scuola, ma soprattutto per le proposte che farà all'intero di quello che sarà il movimento studentesco. Secondo me possiamo circoscriverli in 2 grandi filoni. Uno, l'irrompere sulla scena degli studenti come protagonisti per la lotta per l'università friulana, in cui per la prima volta
anche i piccoli, e successe poi anche rispetto al 68 del ginnasio, vennero coinvolti in queste grandi manifestazioni che videro migliaia e migliaia di studenti chiedere l'università a Udine. Le manifestazioni per l'università ti portano intanto alla creazione di gruppi di giovani studenti in tutte le scuole udinesi, quindi questo senso di non più rappresentare, di non essere rappresentati, ma anzi di rappresentare qualcosa diventa molto forte, ti dà anche l'impressione di poter essere in qualche modo determinante nelle scelte. Ti dà la spinta a voler essere determinante nelle scelte e quindi questo fece da contraltare in qualche modo al fatto che essendo giovani la società italiana di quel periodo e quindi di conseguenza anche quella friulana non ti considerava come un membro attivo. Ricordiamoci sempre, e credo che ormai sia stato ampiamente sottolineato, il fatto che non votavi fino a 21 anni, mentre partivi militare a 18. Cioè, io faccio sempre un esempio, noi che siamo cresciuti con la televisione e la TV dei ragazzi, dove vedevi i primi telefilm americani in cui il ragazzino o la ragazzina di 16 anni guidava già il furgoncino nel ranch del papà e tu eri ancora considerato invece non solo non un cittadino e non un cittadino di serie B, non eri nulla proprio, no? Questo era quello che ti opprimeva con maggior forza sia nella scuola sia fuori, ma mentre fuori avevi alcuni strumenti per poter in qualche modo ribellarti a questo stato di cose, scegliendo un certo tipo di musica, scegliendo un certo tipo di abbigliamento, andando contro quella stanca civiltà, insomma, che veniva descritta dai nomadi e dagli altri gruppi. Nella scuola questo ti era precluso, o perlomeno era molto più difficile. Certamente l'impatto con la prima, quarta ginnasio, la quarta B, non fu, possiamo definirlo, scioccante dal punto di vista né sociale né di classe, perché di fatto Udine è una città talmente piccola per cui già dal mondo delle medie più o meno a soldoni ti conoscevi un po' per il rapporto tra le parrocchie, per le squadre, per le cose sportive che facevi. Certamente notavi che c'era una differenza di classe abbastanza marcata rispetto alle differenze che potevi notare alle scuole medie, se non altro per i cognomi, insomma lì c'era la borghesia udinese. Essendo giovani soltanto qualche stupidello lo faceva rimarcare, ma in generale direi che ci fosse già fin dal primo impatto, anche favorito dai professori più seri che c'erano anche al ginnasio, questa sorta di interclassismo all'interno delle classi. Mi colpì molto i liceali, che se voi guardate anche le fotografie di allora sembrano già degli uomini fatti, no? Con la giacca, con la cravatta, questa atmosfera di estrema severità e poi il salto proprio al liceo, insomma, questa era la mia prima impressione, un altro mondo. Negli anni 70 a Udine, qual era l'atmosfera, il clima politico generale in città, quello visibile e quello in qualche modo nascosto? Dunque parliamo degli anni 70 più o meno, no? Perché andiamo a identificare quel periodo. Ecco, io una cosa che voglio sottolineare sempre, che Udine non era quella pacifica isola che tante volte, come tante volte viene descritta. Io voglio ricordare sempre a tutti che a Udine nacque e si sviluppò una delle cellule più terribili di Ordine Nuovo. Cioè la presenza dei fascisti in città non era solo quella
determinata da qualche iniziativa da parte del movimento sociale italiano, qualche manifestazione, qualche scontro che pur ci fu, ma dalla presenza sotterranea di questa organizzazione che stava preparando, aveva qui i suoi capi, aveva qui le menti di quella che era la strategia della tensione, la strategia delle stragi di Stato. Quindi un aspetto da non sottovalutare, un aspetto che non sottovalutammo, però direi che l'opera di controinformazione fatta dai gruppi a Udine in quel periodo fu fondamentale, non soltanto per quanto stava accadendo in Friuli, ricordiamoci di Gladio, di Peteano, di quanto i carabinieri cercarono di deviare, depistare quanto era successo, ma fu importante, dicevo, non solo per il Friuli ma per tutta l'Italia. Da una parte certamente la fisicia aveva contribuito alla nascita, anche allo svilupparsi del movimento studentesco, contemporaneamente predicava ancora la logica della rappresentanza e del rapporto con i partiti. Quindi, come all'università, la prima cosa fu l'assemblea a sostituire quelle che erano le rappresentanze dell'UNURI, quindi le rappresentanze nella scuola dei partiti. Anche a Udine, in generale in tutte le scuole italiane, la tendenza del PC era quella di ridare rappresentanza politica e partitica all'interno delle scuole, cosa che naturalmente il movimento studentesco con questa sua concezione di assemblearismo e di non delega naturalmente rifiutava. E poi ricordiamoci anche che in momenti di scontro con visioni completamente diverse, a Udine ce ne furono molti, concretizzati proprio nella manifestazione del 25 aprile per l'inaugurazione del Monumento alla Resistenza, in cui doveva venire a parlare Rumor. Il PC dette l'ordine di non portare bandiere rosse ma solo quelle tricolore, una decisione che io, membro del Comitato federale, rifiutai dicendo che il movimento studentesco invece avrebbe portato le bandiere rosse, gli slogan sul Vietnam, appoggiato in questo da molte sezioni che si ritrovarono all'appuntamento del movimento studentesco in piazza Primo Maggio e non a quello del PC. Confluimmo poi tutti in piazzale 26 luglio e lì ci fu il primo scontro tra il servizio d'ordine dell'ANPI e il movimento studentesco. Non uno di quegli scontri eclatanti, ma comunque una chiara dimostrazione di una veduta di idee completamente diverse. Comunque il Rumor non parlò. In quel giro di anni la Democrazia Cristiana faceva la democrazia cristiana, nel senso di una grande mamma che secondo me tentava non dico di soffocare perché non era in grado, perché sennò avrebbe dovuto partecipare all'interno di quanto stava accadendo, ma in qualche modo di edulcorare quanto stava succedendo, assorbendolo, eliminando le spinte più accese, dimostrandosi ecumenica nel suo gestire la politica. Il Partito Socialista, che già tendeva a differenziare la sua azione politica, il suo modo di essere da quello del PC con le giunte di centrosinistra, che guardava abbastanza favorevolmente questo evolversi di qualcosa di diverso a sinistra del PC. E ricordiamoci che c'era anche il PSUP, quindi in quella volta molto vicino alle posizioni più radicali, e quindi un gran fermento che si tramutò non tanto, secondo me, in risultati elettorali eclatanti, ma in una bella iniezione di cultura e di dibattito all'interno della città. Ricordiamoci che poi non c'è solo Udine, quello che nacque in quegli anni nelle scuole udinesi e poi nei gruppi significò una presenza importante dei giovani all'interno della vita dei paesi. E questo si
rivelerà fondamentale nel momento del terremoto e della ricostruzione. Personalmente in quegli anni lì, dal 67, io ero iscritto prima alla FIGC e poi ero un dirigente del Partito Comunista, di cui comincia a essere criticata la linea, diciamo, riformista di allora, le scelte socialdemocratiche come le venivamo definendo, ma soprattutto faceva presa su di noi l'ideologia più maoista, più estremista, e quindi la nascita dei gruppi. Ecco, io credo, tra l'altro, per sottolineare questo aspetto, che di fatto tutta quell'utopia, quella contestazione globale anche al consumismo, questo modo di essere nuovo che aveva presentato il 68, invece rifluì proprio in quei modelli che ne erano la negazione. Ecco, io credo tra l'altro che questo sia uno degli aspetti principali del suo poi progressivo esaurirsi o diventare un'altra cosa. E con questa conseguenza il richiamo dei gruppi che si definivano della sinistra extraparlamentare era molto forte per molti di noi, che poi scelsero a seconda delle proprie convinzioni ideologiche a quale gruppo appartenere, chi più spontaneista verso lotta continua, chi più scientifico verso avanguardia operaia, quelli più marxisti-leninisti, come mi consideravo io, verso servire il popolo. La mia concezione anche di vita era quella del militante rivoluzionario, la figura di chi dedica il suo essere, nel suo insieme, complessivamente, totalmente, all'idea della rivoluzione. Ritenevamo che fosse possibile fare la rivoluzione anche in Italia e quindi non volevamo solo parlare o fare gli intellettuali di salotto. Io ricordo ore e ore davanti alle fabbriche, le notti a attaccare manifesti. Non era quella che viene descritto troppo spesso oggi, la vita facile. Era una vita dura, difficile, senza soldi e tutto al servizio del popolo. O sin furlansi, no? Che è una cosa simpatica da dire nei rapporti con i gruppi, che magari poteva finire a urla e grida per chi prendeva la testa di una manifestazione o per come doveva essere scritto un volantino e l'ordine delle varie sigle alla fine del volantino, ma poi alla fine ci trovavamo più o meno tutti nelle stesse osterie e direi che lo spirito unitario che aveva caratterizzato il movimento studentesco, pur con le differenze, pur con una verbosità accesa e a volte anche violenta, non si tramutò mai in uno scontro personale. Certo, la battaglia politica poi è battaglia politica, ma non si arrivò mai a più dello scontro verbale fra i vari gruppi. Con il PC qualche scaramuccia in più ci fu, ma io non ero già anche più a Udine. Vidi questo scontro molto ampliato, molto più forte, molto più violento, ma veramente violento a Milano, dove stetti per quasi 3 anni. Ci sono stati altri che hanno compiuto esperienze nelle direzioni centrali partendo da Udine, anche perché eravamo considerati dei quadri abbastanza efficienti, seri, affidabili in tutte le organizzazioni, sto dicendo questo. E Milano era sconvolgente perché da una parte vivevi una realtà completamente estranea a quanto avevi vissuto fino a quel momento, no? La città metropolitana, le grandi fabbriche, la mattina che magari andavi a volantinare alla Fiat o all'Alfa Romeo, cioè la quantità e la qualità contemporaneamente di quanto stavi assistendo. E dall'altra parte una mancanza di... è un termine abusato, però è quello che rappresenta più di tutto, una mancanza di radici, no? Dopo un po' ti accorgevi di non far parte in pieno di quella mentalità, di quel modo di essere, di quelle contraddizioni.
per cui diciamo che subito, pur avendomi dato l'essere a Milano la possibilità di girare tutta l'Italia, di conoscere 1000 posti, mille realtà, di essermi fatto una cultura del mondo operaio e delle realtà nazionali, anzi statali, diverse dalla mia, di pari pari pesava la mancanza del mio Friuli. Questo proprio intimamente. Non tornerei a Milano ad abitare. Fui cacciato, fui espulso dal PC, neanche Pasolini arrivò a tanto perché venne radiato. Io invece venni espulso, pensate un po', perché si andava giù con la mannaia contro i nemici di classe per indegnità politica e morale, con tanto di articolo sull'unità. Ma fu una storia lunga. Non era vero nulla di questa roba qui, avevo fatto un'altra scelta, ma comunque il trattamento in quegli anni era quello, ma siccome ero membro del Comitato Federale, per espellermi doveva venire un membro della direzione nazionale. Allora si protrasse, arrivò il membro della nazionale e il Comitato Federale votò la mia espulsione, ad eccezione dell'astensione del senatore Pellegrini. Qual è stata tappa per tappa la tua esperienza del servizio militare? Finite le possibilità di rinvio universitario, mi arriva la cartolina e parto con il terzo contingente del 75 alpino. Artiglieria da montagna, destinazione Tolmezzo, dove faccio il CAR e cominciamo anche lì a organizzare proletari in divisa. Grande manifestazione a Udine, per la prima volta scendono anche gli alpini in piazza Primo Maggio e lì si scatena la reazione interna. Tutto sopportavano le gerarchie dell'esercito tranne che gli alpini, i fidati alpini, scendessero in piazza e cercano di incastrarmi. Cercano di incastrarmi perché durante quella manifestazione vengono fatte delle scritte all'interno della caserma, mi accusano di aver fatto le scritte, invece le aveva fatte un altro che proprio andando contro le indicazioni che il coordinamento aveva dato di stare fermi, tranquilli, di non dare destro a qualsiasi provocazione, possibile intervento da parte delle gerarchie. Fur Kulciaf, si disse in Furlan, quella notte si mise a far scritte e dettero la colpa a me. Fecero una perquisizione, trovarono dei volantini all'interno della macchina mia che era parcheggiata fuori dalla caserma e finì a Peschiera con un'accusa pesante che era quella di spionaggio, insurrezione contro i poteri dello Stato e una serie di articoli minori. Dal punto di vista militare non avevano nulla perché mi ero premurato di essere un alpino perfetto, non avevo avuto neanche un giorno di consegna. Quella dello spionaggio dettato dalla presenza dei volantini all'interno della macchina poteva rivelarsi invece un'accusa pesante. Feci un mese di galera e 15 giorni di isolamento, poi fui condotto dal giudice militare e finì lì. Cioè, io sono sempre rimasto in attesa di una definizione di quel processo, non arrivò mai e alla fine mi mandarono a Gemona. Devo dire che chi mi voleva male mi fece del bene, perché dal carcere di Peschiera mi spostarono a Verona e poi a Borgo San Dalmazzo. Sapete dov'è Borgo San Dalmazzo? Neanch'io lo sapevo e dovetti andare sulla cartina a cercarlo. Borgo San Dalmazzo è in provincia di Cuneo ed era la caserma di punizione di tutte le truppe alpine e la sede della sezione NATO
degli alpini stessi, comandata da quel allora capitano Jean, che poi divenne consulente del presidente Cossiga e oggi è un protagonista delle trasmissioni televisive sulle questioni militari. Ma dicevo, fu per chi mi voleva male, mi fecero un bene, perché non ero a Gemona nella mia caserma il giorno del terremoto e della mia camerata ci furono diversi morti. Io devo dire grazie all'esercito e grazie a questa accusa di spionaggio se sono qui a raccontarla. Poi ritornai qui per il terremoto e anche qui è simpatica la storia, perché mi dettero la notizia del terremoto la mattina alla dunata. Venne questo capitano Fabbri, me lo ricordo ancora, che era considerato uno duro, era finito anche lui, perché anche gli ufficiali finivano in quella caserma perché avevano combinato qualcosa. A questo capitano Fabbri, che era un naione, erano morti alcuni alpini durante una marcia e lui, non dico per punizione, ma comunque per conseguenza, venne portato nel caserma. Mi avvicinò e mi disse, lui che era sempre bulgaro e non mi guardava neanche perché per lui era uno di quelli di peschiera, mi disse, Valcic, ma sai cosa è successo? Dico, capitano, no, cosa è successo? Il terremoto in Friuli. Allora c'erano i primi telegiornali, la sveglia era alle 7:30, c'era già arrivato il Corriere della Sera, che mi ricorderò sempre la prima pagina con terremoto in Friuli, epicentro Buia, con la paura che i miei fossero andati proprio a cena a casa di Renato Caligaro, che ha la casa a Buia, e quindi non sapevo niente. Vado immediatamente a chiedere rapporto dal colonnello, comandante dalla caserma, mi dice che guardi che io vado in Friuli a vedere cosa succede. Lei non si muove da qui se non arriva l'ordine? No, dico, guardi, se lei non vuol finire sui giornali di tutta Italia, perché l'unico friulano che è in Piemonte non torna in Friuli a vedere cosa sta succedendo, sappia che io vado via ugualmente. Mi dette la firma, era pronta una camionetta che i miei compagni di camerata avevano già preparato, una corsa di quelle che ricordo ancora, spericolata, per riuscire a prendere il treno da Torino. A Milano c'è la sosta, provo a telefonare a casa dei miei, il primo contatto non avviene, erano saltate le linee. Provo ancora perché il treno ritardava quello per Udine, mi risponde mio fratello, telefono, che mi solleva perché dice che tutto bene ma qua è un disastro. E sul treno c'erano le radioline accese, si era riempito il treno in maniera incredibile, c'era molta gente che qualcuno piangeva perché stavano trasmettendo in diretta l'estrazione ancora della gente ancora viva dalle macerie, e c'era una ragazza, me la ricorderò finché vivo, che piangeva perché credo che avesse riconosciuto, non sono sicuro perché il ricordo è anche offuscato proprio dall'intensità di quelle immagini, perché credo avesse riconosciuto in un suo parente il ragazzo che stavano estraendo dalle macerie della caserma. Arrivò a Udine e la prima cosa che ricordo è questo odore. Un odore incredibile che sapeva di gas, di qualcosa che non avevo mai sentito, la stazione piena di autoambulanze, di macchine, di gente che prendeva in treno. Per combinazione, come la vita, si vede che la mia era proprio legata a quella persona. La prima persona che incontro uscendo dalla caserma è Carlo Pellegrini, che accompagna suo papà a Venezia, al sicuro, in pratica. Arrivo a casa e trovo i miei e dico, beh, io sono stanco morto, vado a dormire a casa. Io abito al 6° piano e vedevo le crepe, ho detto, vabbè, ma finito, insomma, no? Mi metto nel letto e comincio a sentire le prime scosse, e da lì sono velocemente sceso e nel periodo successivo non ho mai dormito a casa, ma in giro per il Friuli, o al campo dell'Ana di Vedronza o in giro nelle tendopoli. Immediatamente faccio
richiesta di essere assegnato a uno dei cantieri, richiesta negata in un primo momento, poi sempre lo stesso colonnello vuole finire sui giornali di nuovo, che cede di nuovo, e parto per il cantiere di Magnano in Riviera. Un lungo viaggio in camion con altri militari di leva, arrivo a Magnano, dormo e la mattina mi chiamano immediatamente al comando della Julia. Arrivo al comando della Julia e trovo il colonnello Rolando Parisotto. Rolando Parisotto, che era il terrore e anche un po' il bersaglio di tutti i volantini proletari in divisa, un personaggio storico degli alpini in Friuli, no? Amato e odiato allo stesso tempo, che mi dice: qui ho il fonogramma della Taurinense che la richiede immediatamente indietro. Dico: ma sono appena arrivato, colonnello. Dice: sì, ma si renderà conto anche lei che, essendo stato radiato o mandato via dalla Julia, la Julia stessa non può riammetterla nei suoi cantieri. Dico: faccia quello che deve fare. Dice: le propongo una cosa, mi dica, lei non fa politica e mi va a dirigere il cantiere dell'ANA, quello nuovo che stava nascendo a Vedronza. E io gli rispondo: colonnello, politica è tutto. E lui mi dice: mi dia la sua parola d'onore che non mi crea casini. Va bene. E da quella volta stringemmo un'amicizia che è durata per tanti anni, e credo che Parisotto sia stato una delle persone con cui ho lavorato meglio anche negli anni successivi, a cui ho voluto un sacco di bene e soprattutto reciproco rispetto. Finiti i 2 mesi a Vedronza, torno in Borgo San Dalmazzo e dopo finisce il mio servizio militare e torno a Udine. Esiste questa realtà politica molto interessante in quegli anni dentro le caserme PID, Proletari in Divisa, che raggruppava le formazioni extraparlamentari e costituiva una presenza di vigilanza democratica, di contestazione all'interno delle caserme. Qual è stata la tua esperienza del PID, Proletari in Divisa? Beh, PID è stata un'esperienza estremamente interessante, fondamentale anche per noi in Friuli, visto che qui erano concentrati i 2/3 dell'esercito italiano, quindi una presenza dal doppio aspetto strategico per quanto riguarda la presenza militare proprio all'interno del nostro territorio, e secondo anche sociale e sociologico per l'impatto che migliaia e migliaia di giovani avevano con la vita della città e con la vita dei paesi, e anche dal punto di vista economico. Oggi qualsiasi giudizio possiamo dare sulla presenza dell'esercito, appare chiaro a tutti che i nostri paesi della Carnia, che potevano contare su o distaccamenti o caserme degli alpini, hanno l'economia distrutta, proprio perché si era basata una sorta di monocultura con i suoi aspetti positivi e negativi. Dal punto di vista politico, Proletari in Divisa è stata un'esperienza, secondo me, estremamente importante perché in un periodo, non dimentichiamo gli anni che stiamo vivendo in quel periodo, segnati da tensioni, strategia che portano, cioè di golpe si parlava, erano ancora presenti Franco in Spagna, c'era la Grecia dei colonnelli, i piani stessi degli americani prevedevano, qualcuno comunque, settori di quell'apparato americano pensavano a una qualche forma di controrivoluzione in Italia. Cioè i pericoli erano sostanziali, seri e fortunatamente superati, ma superati secondo me anche con questo aspetto di Proletari in Divisa, cioè sul fatto che una qualsiasi forma di reazione in Italia non avrebbe potuto contare sull'esercito, non poteva fidarsi completamente dell'esercito, perché l'esercito stesso aveva dei controcorpi al suo interno, non solo fra
i militari di leva, ma fra gli stessi sottufficiali e ufficiali e anche gradi più elevati, ma quelli non erano proletari in divisa, quelli appartenevano ad un altro livello su cui qualsiasi tentativo di colpo di Stato o di tentativo autoritario non avrebbe potuto contare. Quindi un aspetto forse sottovalutato da quel punto di vista e nello stesso tempo importante anche perché all'interno della caserma, volenti o nolenti, rispetto proprio alla situazione in cui si viveva, le differenze fra i vari gruppi venivano di molto anacquate, diventavano secondarie rispetto alla difesa del gruppo stesso all'interno della caserma e anche nel rapporto verso gli altri soldati. L'esperienza del terremoto, della ricostruzione, le scosse del 15 settembre, il rapporto con i terremotati sono un'iniezione di cambiamento incredibile. Ecco, io credo che, e non per fare retorica, che la lezione del terremoto, la lezione che i terremotati hanno dato di democrazia, di autogoverno, di volontà di rinascita, abbia segnato tutti quelli come me che avevano esperienze di lotta precedenti e di diverso tipo. A me personalmente, ma anche ad altre persone che mi erano vicine o comunque che avevano fatto lo stesso tipo di esperienza, il terremoto, la lotta dei terremotati, la ricostruzione, il rapporto anche con le istituzioni, il rapporto con Glesi e Furlane, il rapporto sociale del popolo friulano segna una inversione di mentalità, di modo di concepire le cose che non mi ha mai più abbandonato. Cambia il mondo e cambio anch'io il mio modo di interpretare le cose. E quindi da quel momento la mia scelta di rimanere in Friuli, comincio a fare il giornalista per la prima radio libera che nasce, che era Radio Udine 103, e ho continuato poi questo lavoro fino ad oggi. E complessivamente con quello strumento magico o imperfetto che è il senno di poi, che giudizio complessivo dai del 68? È un giudizio fondamentalmente positivo nel senso che era necessario e essere necessario significa che qualcosa non andava. Nel momento in cui tu fai qualcosa per cambiare quello che non va, evidentemente compi anche degli errori. Ma l'essere necessario ti porta alla consapevolezza che o eri dentro quel processo oppure eri fuori. Cioè la scelta di campo di quel periodo io la rivendico, torno a ripetere, con tutti gli errori, le analisi, i dibattiti e le controversie che possono nascere da diverse interpretazioni. Ma chi non ha fatto il 68, oppure chi se n'è tenuto in disparte, secondo me ha perso un pezzo della sua gioventù. Sono quasi sicuro che l'errore più grande del nostro 68, del 68 friulano, nato proprio in maniera diversa, nato proprio per rispondere a delle esigenze reali della nostra gente, nel momento in cui ha perso l'aggancio con la sua realtà, ma attratto e forse inevitabilmente dalle sirene, definiamole internazionaliste, globali, cioè quando ha voluto diventare solo una piccola parte di un universo più grande e non essere invece una piccola parte del suo universo e quindi riuscire a darne una svolta, ecco, questo è stato l'errore più grande. Errore che in altri luoghi d'Europa, che hanno caratteristiche simili alle nostre, cioè quella per esempio della lingua, dell'essere un popolo con la sua storia, la sua cultura diversa, non ha commesso. Sto pensando sia alla Catalogna sia anche ai Paesi Baschi, dove pur con, torno a ripetere, con le dovute differenze, anche lì con
altri errori, il 68 si è innestato nella battaglia secolare per i diritti di quei relativi popoli. E come a tutti per finire, film, una canzone, un libro, anche non strettamente legati al 68. Allora, queste sono le domande che mi piacciono di più e sullo schema che Pierpaolo mi aveva dato sono stato più a lungo a meditare ed è stato piacevolissimo perché mi ha fatto tornare indietro alla memoria. Allora, direi che dopo attenta analisi parto col film. Sicuramente quello che in quel momento mi segnò profondamente è stata la battaglia di Algeri. Successivamente, ragionandoci sopra e avendolo visto dopo, ritengo che il film più rappresentativo del 68 sia Fragole e Sangue, che da mia vecchia proposta, scritta più volte, andrebbe proiettato nelle scuole, proprio quando si fanno dibattiti sul 68 che nelle scuole non si fanno. E sarebbe invece interessante fare. Una canzone, direi Contessa, ma appare scontato e quasi militante. E io invece penso a Battisti, a un jukebox di Via Superiore alle Pietre, dove mettevano il titolo, non so quale sia, ma è quello delle calzette bianche. La canzone del sole. Che siccome Battisti non andava, ma a me piaceva una ragazza che aveva i capelli biondi, mettevo di continuo. E però posso aggiungere ancora, perché facciamo un potpourri. Io sono stato amico di Pierangelo Bertoli, ecco, e credo che le sue canzoni siano state un tentativo, forse limitato, comunque di unire bella musica con contenuti rivoluzionari, che non erano soltanto quelli da corteo, ma erano anche quelli che esprimevano sentimenti d'amore e sentimenti popolari, nel vero senso della parola. Un libro, nonostante le apparenze, si leggeva poco, perché in quel periodo prevaleva, secondo me, la voglia di fare, dell'essere protagonista, no? Quindi una cultura per quegli anni abbastanza superficiale da parte mia, perlomeno lo riconosco, con pochi approfondimenti. Per cui direi un libro fondamentalmente per chi suona la campana, di Hemingway, che si lega un po' al mito del rivoluzionario di professione di dimitrofiana memoria che mi affascinava molto.